Il Cantico di Frate Sole, o Cantico delle Creature, è considerato da molti critici il testo che inaugura la letteratura volgare in Italia. È un'antica prosa ritmica in volgare umbro, di 33 versi. Si tratta di una lingua non dialettale e che aspira invece a un volgare illustre. È una preghiera, un inno al creato e al creatore, che riprende la forma della lauda cantata dai fedeli. Il testo si può suddividere in tre parti. La prima parte è composta dai versetti da 1 a 22 ed è un ringraziamento a Dio per aver creato gli elementi naturali, il sole, la luna, le stelle, il vento, l'acqua, il fuoco e la terra. Seguono la lassa del perdono, in cui sono definiti beati coloro che perdonano e sostengono dolori e malattie, e la cosiddetta lassa della morte, in cui sono definiti beati gli uomini che muoiono in grazia di Dio. La conclusione è un invito a lodare il Signore e a servirlo con grande umiltà.